grande circolo avanti noi, galoppo normale, galoppo seduto, le due redini dalla mano esterna, è confortabile, seduto confortabile, non stringere le cosce. Hij kan gewoon zijn hoofd omhoog laten, Nicky. Nicky, fai sì che lui porti la testa dove gradisce. Niet proberen die kop naar beneden te doen. Non andare contro la sua natura. Non costringerlo a stare con la testa verso il basso, Nicky. Laat dat paard zich rustig opwarmen. Lascialo riscaldare con calma. Beja, rustig met je lichaam, hè? Bea, stai tranquilla col corpo e non muoverti di più di quello che ti fa muovere il tuo cavallo. Niet meer bewegen dan het paard jou doet bewegen. Non muovetevi di più di quello che vi fa muovere il vostro cavallo. Het paard draagt zijn ruiter, niet de ruiter het paard. È il cavallo che porta il suo cavaliere, non è il cavaliere che sostiene il suo cavallo. Je hoeft hem alleen maar te vertellen waar hij naartoe moet en hoe hard dat hij moet en voor de rest hoef je niks te doen. Le uniche due cose che dovete fare è dargli la direzione in cui deve andare e stabilite voi la velocità. Il resto non dovete fare niente. Goed, Simone. Bene, Simone. Ding ook. Bravo, Dante. Goed zo. Goed opletten dat je de hakken niet te veel naar beneden duwt, want anders krijg je dat je een te stijve onderbeen krijgt. Non spingere il tallone troppo verso il basso, sennò irrigidite la gamba. De voet horizontaal. Il piede deve essere orizzontale. Er is altijd iets naar beneden, maar niet dat je het echt duwt. Leggermente il tallone basso, ma non che lo spingiate verso il basso. Goed, Nicky. Bene, Nicky. Gaan we versnellen. Gradatamente ampliare il galoppo. Nog een beetje meer. Ancora un po' di più. Teugels in beide handen, heel de piste verlichten zit. Riprender le due redini nelle due mani, ampliare il galoppo ancora un po' di più e vi sollevate tutta la pista. Zoals nu bijvoorbeeld Simone, die blijft eigenlijk het onderbeen te veel naar achteren brengen. En dan blijft hij er eigenlijk zo de hele tijd in prikken. Probeer dat hij in die galop in de verlichting zit, ook het onderbeen naar voren houdt, vrij van het lichaam. Simone, stai attento a non spostare così la gamba così indietro e a non continuamente stuzzicare il tuo cavallo con lo sperone. Lo sperone solo quando serve, la gamba vicina quando hai bisogno. Il sperone lo metti, ma non continuare ogni tempo a mettere lo sperone, sennò perdi sensibilità poi. Quando hai veramente bisogno, non avrai la reazione voluta. Nicky van hand veranderen. Nicky cambia di mano sulla diagonale. Goed, Bea. Bene, Bea. Grande circolo avanti noi. Galoppo normale, galoppo seduto. Le due redini dalla mano esterna. Bea, al centro di cavalli. Gewoon in het midden van je paard. Stai bene al centro il tuo cavallo. Bea. Heel goed. Bene. Molto bene. Super. Molto bene. Così molto bene, Bea. En we zoeken zoveel mogelijk de verticale lijn van het lichaam op. En wat heel belangrijk is, is dat je voet niet achter je zitvlak komt. Altijd je voet voor je zitvlak houden. Quello che è importante.
praticamente noi siamo sempre alla ricerca di una posizione su una linea verticale. La gamba non sta mai dietro al sedere, sempre davanti. E op de recht naar beneden naar onderen. Deve cadere naturalmente verso il basso, sotto di voi. Niet, hoe verder naar achter het been, hoe minder kracht om je spoor te gebruiken, hoe minder direct je bent. Più la gamba è indietro, meno avete possibilità di reagire ed avere forza quando dovete mettere la gamba. Goed, versnellen. Ampliare il galoppo. Heel de piste verlichten zit, teugels in beide handen. Tutta la pista, le due redini nelle due mani e vi sollevate. En van hand veranderen. E cambiate di mano. En daarna op de kleine piste komen. Poi ritornate qua davanti. Op de kleine piste komen. Qui. Sul rettangolo che abbiamo costruito attorno agli ostacoli, ritornate qua davanti sul rettangolo che abbiamo, costruito attorno agli ostacoli. Piccolo pista. Ok, adesso fate un circolo attorno ad ogni ostacolo che c'è alla vostra sinistra. Rustig gaan zitten in je zadel, Nicky. Nicky, siediti. Fai grande, quando giri fai grande. Buitenbeen Bea gaat te ver naar achteren. La gamba esterna va troppo indietro, Bea. En handen hoger. Alza un po' le due mani, Bea. Heel goed, Simone, want het paard komt steeds meer zo op die achterhand. Hij gaat steeds meer zitten zo, heel goed. Molto bene, Simone, il cavallo si continua a sedersi sempre di più. Molto bene, alza la nuca e viene sotto col posteriore, dunque molto bene Simone. Zoals nu is hij minder op de voorhand als gisteren. Adesso è molto meno sulle spalle di ieri. Spalle? Voorhand is spalle? Schouders. Oh. Dus als je begint te draaien, geef het paard de gelegenheid van voor omhoog te komen door je hand omhoog te doen. Quando iniziate la curva, date la possibilità, alzate le mani per far sì che il cavallo possa alzare la nuca. Dategli la possibilità di alzare la nuca quando iniziate il circolo. En dan goed opletten, Nicky, dat je je lichaam niet naar voren doet. Nicky, stai attento a non andare avanti col busto. Nicky Grigore. He, dus het is de oefening die we doen die het lichaam van het paard werkt. En wij geven gewoon alleen maar aan waar we naartoe willen. È l'esercizio che lavora il cavallo. Noi gli diamo solo la direzione in cui deve andare. Hoe kleiner de volte, hoe meer het paard zelf zijn verzameling moet zoeken om die kleine volte te kunnen doen. Più è stretta la volta, più il cavallo deve cercare di riunirsi per poterla fare correttamente. Dunque è l'esercizio che ginnastica il vostro cavallo. Non siete voi che dovete lavorare di più. Gaan we de grote piste op, galopperen, lekker even vooruit verlichten zit. Adesso di nuovo tutta la pista, gradatamente ampliare il galoppo, vi sollevate. En van hand veranderen. E cambiate di mano sulla diagonale. En daarna komen we weer op de kleine piste en doen we de voltes rechtsom. Poi ritornate qua sul maneggio, sulla maneggino piccolo. E facciamo la stessa cosa, fate la stessa cosa a mano destra. Circoli, volte attorno ai salti, ai quattro salti. Rustig zitten. State fermi e tranquilli. Goed opletten, Simone, dat het onderbeen niet te ver naar achter is. Simone, stai attento a non spostare la gamba indietro. Heel goed, Nicky. Molto bene, Nicky. Zeer goed, Bea. Molto bene, Bea.
Als je begint te draaien, ben je niet je handen beneden drukken, dragen je hand. Bea, quando inizi la curva non abbassare la mano, tieni la mano davanti a te. Al gomito, alla bocca, una linea. I pugni verticali, Bea. Trotto. Transizione al trotto. Pausa. Una pausa. Fate una pausa, un attimo di riposo.